Napoli è spesso identificata come città del caffè. E beh sì, certo, noi addirittura abbiamo una macchinetta che in tutta Italia è detta la napoletana, quella lì a ribalta, la cucumella la chiamiamo noi. Però, pur essendo città di caffè, dobbiamo dire che anche sul cioccolato Napoli ha qualcosa da raccontare. La storia del cioccolato a Napoli è una storia antichissima, è talmente un'eccellenza, d'altronde, che quando un caffè è particolarmente buono, ma pare una cioccolata. Il cioccolato arriva in Europa dopo la scoperta dell'America, lo portano i conquistadores spagnoli. Il primo spagnolo a assaggiare questa bevanda miracolosa fu Hernán Cortés, insomma, e voleva farla assaggiare al re di Spagna. I Maya e gli Aztechi producevano questa bevanda col nome di cacahuatl, è da qui il nome cacao, e mischiandola con altri ingredienti ottenevano una bevanda che si chiamava chocolatl, e quindi l'altro nome, quello che poi abbiamo adottato. E sapete perché abbiamo adottato il nome cioccolato e non quello originale cacahuatl? Perché in realtà si ritenne inopportuno presentare davanti al re, a Filippo II, come devo dire, una bevanda che era densa e marrone e per di più si chiamava caca, e in lingua spagnola caca significa quello che significa in lingua napoletana. La bevanda di cioccolato divenne un prodotto di lusso, appannaggio delle classi nobili, della dinastia reale, delle classi aristocratiche. A Napoli in particolar modo ebbe grande fama il sorbetto di cioccolata, agghiacciato di cioccolata, che veniva immancabilmente offerto a fine pasto, si riteneva avesse grandi poteri digestivi. Finanche la regina Maria Carolina d'Austria, si racconta in tutte le sue favolose cene alle regge di Portici e di Caserta, immancabilmente fra i dessert a fine pasto offriva la cioccolata ghiacciata. D'altronde i napoletani erano espertissimi di sorbetti ghiacciati, basti dire che i medici nel Settecento addirittura ritenevano che il sorbetto di cioccolata potesse aiutare le persone timide e tristi, quindi era un perfetto antidepressivo. Il cioccolato fin dal Settecento portava buon umore. La bevanda di cioccolato compare nei ricettari del Monsù, Vincenzo Corrado di fine Settecento, nei ricettari di Ippolito Cavalcanti di inizio Ottocento, insomma si concludevano sempre sti pasti con questa bevanda di cioccolata. Le suore di Santa Chiara, le clarisse, diventarono espertissime nella lavorazione del cioccolato, loro realizzavano il famoso raffiuolo di Santa Chiara. Il raffiuolo a cassata aveva questo nastro trasparente sopra e lo facevano per l'ingresso sempre di una nuova novizia, ma con l'arrivo del cioccolato il raffiuolo diventò anche marrone, rappresentando il colore del cappuccio di Monaco. Finalmente nell'Ottocento il cioccolato diventa solido, nasce il cioccolatino, nasce la pralina, nasce la barretta di cioccolato. Ma non mi sembra che appiella in coppa a tutte cose. Il primo cioccolatino solido fu inventato a Torino, ok, lì quindi cediamo il passo, ma già a Napoli Giuseppe Clouet, già nell'Ottocento, aveva inventato una macchina idraulica che mischiava il cioccolato, la vaniglia e lo zucchero per realizzare delle praline senza che ci fosse mai il contatto con le mani di un uomo. Insomma, voglio dire, eravamo sempre già sugli scudi. A fine Ottocento, dalla cittadina piemontese di Alba, un cioccolataio piemontese che si chiamava Isidoro Oden, insieme a sua moglie Onorina Gai, arrivano a Napoli e a Chiaia aprono una grandissima cioccolateria, nasce la Gai Oden, che, come devo dire, mischiava il pragmatismo piemontese alla grande fantasia, insomma, del popolo napoletano. La scuola di cioccolatai napoletani fin da fine Ottocento è enorme. Tanti altri produttori si confrontano e cominciano a trasporre, soprattutto, ecco, nei prodotti che vengono realizzati, nei cioccolatini nudi, nelle praline, nelle tavolette, le vere simbologie della napoletanità. Ancora oggi non è infrequente trovare di San Gennaro di cioccolata, il Vesuvio di cioccolata, i frutti di mare di cioccolata. Insomma, queste grandi famiglie hanno saputo trasporre la napoletanità in un oggetto di cioccolata. Evviva la cioccolata napoletana! A nave cammina e a fava si cosce. Fa capra a mare, vi calisce. Il calendario napoletano del mare 2025. 365 modi di dire legati alla cultura del mare commentati da Amedeo Colella. In tutte le librerie e in cartolibrerie. Quando mare è calmo, ogni strunza è marinara.